E salve a tutti in questo nuovo video di Gameplay Non se... siamo su Death Stranding Però non siamo all'inizio Non siamo all'inizio perché Perché l'ultimo video che ho fatto L'hanno visto in streaming poche persone Ho dovuto eliminarlo perché mancava l'audio E sapete perché? Non ho la minima idea Quindi continuiamo Da dove siamo rimasti Sam Portaporte No, Portaponti Che è di lui che deve portarsi sua madre in giro Perché Deve bruciarne il cadavere Sì, è un po' una cosa molto Oh mio Dio Un po' una cosa molto inquietante No, lui sì In questo momento ha in spalla sua mamma E devo dire che Sua mamma Ecco È pesantuncia Senza offesa, signora Però, eh Sam Non che debba ricordantelo Ma ogni minuto è cruciale Quando si trasportano cadaveri da spartire Passate quando un uomo È cruciale, signora Oh mio Dio Oh mio Dio Allora, in questo momento Stiamo passando i campi Elisi La madre pesantuccia Oh mio Dio Signora, signora Eh, però I movimenti mentre è morta No, eh Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Fai buon viaggio Quanta faticanza Eh, fai buon viaggio Grazie Uh, bello Se vai di qua Se vai di qua non si sente più l'audio della natura che hai di là Ui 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 Mamma Mamma Andiamo a giocare al parco Mamma, mi sembri un po' morta Ok Ok, dai allora Dobbiamo Mi distraggo un attimo per salutare una persona Guarda cosa fa mia mamma Oh mio Dio Scusa mamma, scusa Eh, guarda In questo momento siamo in una situazione complessa No, ho un peso morto, letteralmente Un peso morto sulle spalle Off limits Posso andare? Bora Ah, ah Sì ma Bellissimo Cioè, stupendo Dio rende moltissimo con le cuffie Perché ti immerge completamente Cioè, questo è il genere di gioco che amo Boh, ma devo dire che è davvero forte sto tizio, eh Porta la madre in spalla Guarda dove cazzo siamo arrivati Cioè What the fuck Io non riesco a portare la busta della spesa Mamma mia Mamma morta Che ne dici di scendere? Mantieni l'equilibrio Brava mamma morta Vedo che non ti Oh mio dio Sei arrivato È inutile che inciampi ancora Con calma bro Ti prego Butta là dentro Non ne parliamo più Wow È sbrilluccicosa Oh no L'arcobaleno Che figo voglio quel coso Se mi sta un po' sparafrasciato Ho capito che Ho l'ansia Mi era venuto so Che stupido No Oh no Oh no Ti prego Rialzate Oh Lui La musica mi mette più Anzia No Non guardarlo Non guardarlo Stupido bambino Che non serve a niente Non proprio a te Uh Ok Oh no Ok Allora Punta lì Noi dobbiamo andare da Alfred cattivo Eh niente Riscendiamo Allora hai sbagliato gioco Il prossimo Batman esce Il prossimo No Fammi scendere Che non ho più la madre Ma Però il bambino L1 Cambia BB Calma BB Ah L1 Aspetta Ah no Pensavo di farlo Con i sensori Fai la nita Va tutto bene Subito dopo che ho calmato BB Uh Posso collarlo No No Oh Stai Ok Sì Subito dopo che ho calmato Sì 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 Ma io voglio collarlo ancora Ma collarlo come si deve Così si è giocato di più Quel povero Cristo Sì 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 Ma tutto bene Tutto bene Sta dormendo Stoppito bambino Sarai un cattivo padre nel futuro Ma no Solo Solo perché ho cullato In modo un po' Come si dice Euforico mio figlio Cioè ma guarda questa gente Cosa mi dice mai No no scendi Brutto Vedo l'ora di cullare di nuovo BB Sta male È il mio momento ragazzi Allora Come si prende Casi No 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 Adesso lo prendo È tutto a morire Così Oh Oh Calmati bambino Vedi Tormentato L'ho tormentato Cazzo ma ha funzionato davvero Killer Mi hanno dato del killer Perché voglio troppo bene a mio figlio Bandiera incredibile Incredibile Si può anche ruotare No scherzo La sto ruotando io Ok Andiamo avanti Ma la scansione Mi dà anche una pulita Perché sono davvero sport Sam Porcher Oh Tito lo faccio traumatizzare Mio figlio Ci sta Ci sta Ciao Ma il piedino Ho una cosa più stuposa Ah Non sei una feticista dei piedi Anche io voglio i tasti nel dado Eh brutto porco Ma Sto facendo Sto facendo Oddio Amor C'è Ma Cago nella doccia Vieni nell'ufficio della presidente Appena hai finito Ti sta aspettando Ok Mi hai convinto Io cagherò nella doccia Dovesse finire il fottuto mondo Cagherò in quella doccia Ho detto addio a tutti quanti Quando l'ho detto a Bridget Sono un semplice portaponte Non ti abbiamo mai dimenticato Sam Tu sei andato via Tu hai tagliato tutti i punti No no Io mi chiamo Bridget Ponte I punti Faccio di cognome Cazzo puoi dire Tagliato i punti Uomo demons Uomini dementi Neanche provocare voragini Oh però Si divertono Adesso in poi saranno Gli uomo dementi Gli accomuna solo l'ideologia L'ideologia della Demens Ah quindi dipende tutto dagli americani Il resto del popolo Non esiste mai Nel gioco Sì insomma come siamo Esatto per dirlo Siete solo un'altra setta Siete Demens 2.0 E quando arrivi a Edge Not City Trova Amelie E riportala a casa Però devi fare così eh Cioè L'animazione li hanno fatto Non voglio avere a che fare con te O con chiunque altro Mai più Sputa Sam Sputa prima di andare Ma è un ologramma Passale dentro Lo fa Come hai potuto Passarvi dentro E ci stende tutti Fami uscire Fami uscire Tra voi due potrebbe esserci Una particolare affinità È la prima volta che sorride E fin qua Sono portaponti Non mi offendere È davvero un legame strano il vostro Vi tengo d'occhio Vi tengo d'occhio Che cazzo Che cazzo Oh sì Oh sì Oh Come sono bello oggi Oh sì Schiaffeggiami Oh sì Anche di Sembra Sembra un vecchio quarantenne Che scatta le foto Con metà della faccina Che scatta le foto